Ancora un buongiorno a tutti voi da Telefriuli, nuova edizione del nostro telegiornale. Segnalato il primo caso di vaiolo delle scimmie in Slovenia, ma anche il primo in Lombardia e sesto in Italia. La conferma viene dal laboratorio di microbiologia clinica, virologia e diagnostica dell'ospedale Sacco di Milano su un campione prelevato da un paziente che presentava sintomi riconducibili alla malattia. Nel pomeriggio lo Spallanzani di Roma aveva confermato un quinto caso con caratteristiche cliniche di trasmissione simile ai precedenti e potremo essere di fronte a un virus paneuropeo correlato con i focolai in vari paesi, in particolare quello delle isole Canarie, come ha sottolineato l'Istituto. Intanto le autorità slovene hanno appunto confermato nel territorio il primo caso di vaiolo delle scimmie su un uomo appena tornato dalle Canarie. Le sue condizioni di salute non sarebbero comunque preoccupanti. Le autorità chiedono di prestare attenzione ai sintomi. La malattia esordisce con una sindrome influenzale con spossatezza e febbre, poi compaiono lesioni cutanee dolorose. Saranno assegnati nell'assestamento di stabilità finanziaria estiva della Regione risorse importanti alle micro, piccole e medie imprese per far fronte all'incremento eccezionale dei costi energetici. La misura è stata anticipata dal governatore Fedriga in un incontro a Trieste con le categorie economiche insieme all'assessore competente Bini. Assessore, una novità importante, oltre per le imprese del Friuli Venezia Giulia. A dimostrazione di quanto la Giunta Fedriga è vicina nei momenti emergenziali e non solo agli imprenditori e tanti imprenditori della nostra regione. Questa mattina abbiamo voluto incontrare tutte le associazioni di categoria per spiegare quella che è una nostra idea di sostegno per quanto riguarda l'aumento del caro bolletta, aumento energetico. Delle provviste molto importanti verranno messe nel prossimo assestamento, oltre 40 milioni di euro, in grado di coprire una platea molto importante di imprese di qualsiasi settore del Friuli Venezia Giulia. Quindi insomma dimostrazione concreta di vicinanza e sostegno alle imprese. Insomma, io penso che il nostro governatore Fedriga in tutto il suo mandato abbia dimostrato una grande sensibilità nei confronti dei lavoratori, nei confronti delle imprese del nostro Friuli Venezia Giulia. In vista della tappa friulana del Giro d'Italia, in programma tra 2 giorni, la Polizia Stradale ha messo in campo un complesso piano per la viabilità che prevede la creazione di varchi lungo le strade principali attraversate dal Giro, come ad esempio la Napoleonica e la Pontebana. Questo per permettere il transito dei veicoli fino a mezz'ora prima del passaggio dei ciclisti. Comandante, ormai la tappa del Giro Friulana è una tradizione che però vi mette sempre alla prova, l'organizzazione, perché taglia assi viari molto importanti il percorso del Giro. Sì, anche quest'anno non facciamo eccezione perché il percorso di gara, che è molto bello, sarà una tappa sicuramente molto bella e avvincente, ma taglia completamente da sud a nord tutta la provincia di Udine e quindi anche la regione Friuli Venezia Giulia. Lungo tutte le altre gli assi principali della viabilità provinciale, faccio riferimento soprattutto alle statali 14 Triestina, 13 Pontebana, la Osovana, piuttosto che la Napoleonica, le grandi viabilità che vengono percorse nella provincia di Udine, queste sconteranno tutte dei disagi che abbiamo cercato di limitare consentendo eccezionalmente l'attraversamento del percorso di gara sulla Pontebana e sulla Triestina, quindi in località Muzzana e Basiliano, fino a 30 minuti prima del transito dei ciclisti. Normalmente l'inibizione al transito, all'attraversamento e alla percorrenza del percorso di gara è di 2 ore precedenti al transito dei ciclisti, salvo nella parte finale della tappa, quella del reingresso in Italia a Drenchia fino a Castelmonte, dove l'inibizione della circolazione sarà di 2 ore e 30 minuti prima del transito dei ciclisti, per consentire anche il transito della manifestazione collegata al Giro d'Italia delle e-bike. E si potrà andare a Cividale a seguire l'arrivo della tappa poi a Castelmonte, le fasi finali comunque della Marano-Castelmonte, anche in treno, con un servizio treno più bici che è stato attivato dalla FUC, la società di trasporti. Tra l'altro in questi mesi sta registrando un notevole incremento di passeggeri. Seguire l'arrivo del Giro d'Italia in bici senza dover spostare la macchina e scegliendo una mobilità slow. In occasione della Marano Castelmonte di venerdì sarà possibile andare a Cividale ai piedi dell'ultima salita utilizzando il servizio speciale treno più bicicletta attivato in collaborazione con il comitato locale tappa dalla società Ferrovie Udine Cividale.
Abbiamo pensato ad un potenziamento con una corsa alle ore 10:33 da Udine e la possibilità quindi di caricare 50 biciclette a bordo di tutte le nostre corse fatte con i treni. Coprirà praticamente Tutto l'arco della servizio giornata, dalle tutto l'arco. 6:33 del mattino fino alle 21:30 di sera. Per la FUC e in particolare per la tratta Udine-Cividale, dopo la pandemia i numeri sono in forte crescita. Studenti e lavoratori hanno ricominciato a utilizzare in maniera importante il treno per i loro spostamenti giornalieri. Sia la DAD per gli studenti delle superiori sia lo smart working ha inciso in maniera importante sui numeri dei trasportati. Rispetto all'anno scorso, quest'anno abbiamo un incremento significativo dei passeggeri. I primi 4 mesi del 2022 hanno registrato un più 68% rispetto ai primi 4 mesi dell'anno scorso, quindi siamo particolarmente contenti che la gente si sia riabituata a viaggiare sul treno in tutta sicurezza. Noi siamo sempre attenti, nonostante la percentuale di riempimento sia arrivata al 100%, siamo sempre attenti alle misure di distanziamento e di sanificazione dei mezzi. A Udine è intitolata questa mattina a Sergio Sarti la scalinata che in piazza Primo Maggio porta al liceo classico Stellini al Palazzo del Genio Militare. Il professor Sarti è stato docente qui allo Stellini, è ricordato ancora da tantissime persone. Oggi erano presenti l'associazione dei stelliniani, ma anche tanti docenti che hanno frequentato questo istituto e qui hanno fatto lezione. Il professor Sarti è nella memoria molto presente ancora, non solo come docente per tanti anni allo Stellini, ma anche come scrittore e che ha lasciato delle cose importanti. Fu anche partigiano dello Soppo e quindi oggi le abbiamo intitolato questa scalinata per ricordarlo, per ricordare questa figura di udinese, di una persona che ha dato tanto alla cultura della città e che adesso con l'intitolazione resterà ancora nei ricordi dei tanti udinesi e friulani. Alla riserva naturale del lago di Cornino sono giornate speciali. Dall'Austria è arrivato un maschio di aquila reale che non pare intenzionato a tornare a casa e sono poi stati fatti 2 avvistamenti molto particolari. Si tratta di rarissimi esemplari di avvoltoio monaco e di capovaccaio. Vediamo. Si chiama Valerian, è un maestoso maschio di aquila reale di 6 anni e ha lasciato un centro rapace austriaco, dove era stato addestrato dai falconieri per trasferirsi nella riserva naturale regionale del lago di Cornino, dalla quale non vuol sapere di andarsene. Sono infatti falliti finora tutti i tentativi di recupero da parte dei proprietari dell'animale, che ogni 2 giorni plana al carnaio per alimentarsi e che è diventato una singolare mascotte del sito. Se prima rispondeva ai richiami senza capricci, ora Valerian fa orecchie da mercante. Intanto nei cieli di Cornino sono stati fatti 2 rarissimi avvistamenti. Prima è arrivato un avvoltoio monaco. Un paio di giorni dopo un capovaccaio, avvoltoio di cui nel nostro paese rimangono solo una decina di coppie e la cui presenza è in calo in tutta Europa. Quello arrivato in Friuli è un magnifico esemplare adulto dal piumaggio contrastato bianco e nero, privo di anelli o altre marcature, dunque non monitorato. Ha sorvolato la riserva per quasi 2 ore, posandosi infine sul punto di alimentazione. Era dal 2014 che qui non si vedeva un avvoltoio monaco. Un'osservazione di rilievo, commentano Luca Sicuro, presidente della Coop Pavees che gestisce il sito, e il direttore scientifico della riserva Fulvio Genero, che conferma l'importanza di questo luogo per la conservazione degli avvoltoi, fungendo da punto di riferimento nelle rotte che percorrono spostandosi tra diverse aree geografiche. Intanto il sindaco di Forgaria, Marco Chiapolino, conferma l'intenzione di ampliare il progetto Grifone, allargandolo all'introduzione allo studio di altri importanti volatili. Colloredo di Montalbano attende il via libera della sovrintendenza per i lavori di recupero del mastio, ultimo intervento per il completamento dei lavori che riguardano il castello. Intanto si pensa agli eventi come congressi, appuntamenti culturali che possano animare e valorizzare il compendio. In attesa dell'avvio dei lavori al mastio, ultimo tassello per il completamento della ricostruzione del maniero, il castello di Colloredo di Monte Albano guarda al futuro. La destinazione d'uso e dunque la valorizzazione delle parti pubbliche del complesso è in questo senso un tema centrale. Nei giorni scorsi è stato ospitato un congresso medico. Dovremo abituarci ad eventi di questo tipo, dice il sindaco Luca Ovan, destinati ad animare il compendio oltre che a rappresentare un'attrattiva turistica. Portare avanti un discorso
percorso molto ampio e molto concreto per il comune di Colloredo di Montalbano, soprattutto in un ente che è la comunità collinare, 15 comuni insieme. Questo convegno mi fa molto piacere, soprattutto per dare anima e vita a questa comunità. C'è una parte del castello che è stata restituita alla comunità, c'è ora attesa per l'avvio dei lavori relativamente al mastio. Qual è la situazione? La situazione è buona perché i soldi in capitolo ambito regione, mi sono trovato anche con compimenti, sono a posto. Si sta aspettando l'ok delle Belle Arti, che siamo vicini a giorni, per vedere i progetti, la progettazione già consegnata dalla Regione per iniziare e terminare al più presto il mastio. E sarà veramente un complesso terminato, uno dei castelli più grandi d'Europa e cambierà veramente la mentalità turistica di questa comunità e di tutta la collinare del Friuli. Al via da oggi su Telefriuli le tribune elettorali in vista delle elezioni amministrative del prossimo 12 giugno. Il primo appuntamento questa sera nel corso di Elettroshock dalle 21. A confrontarsi saranno i candidati del comune di Monfalcone che dibatteranno in studio i principali temi della città dei cantieri. Domani sera alle 19:45 nel corso di Screenshot invece fari puntati su Tolmezzo, mentre venerdì alla stessa ora sarà la volta di Azzano Decimo e fino al giorno delle elezioni la nostra emittente ospiterà diversi confronti con i protagonisti, i candidati a sindaco dei principali comuni del Friuli Venezia Giulia che sono attesi al voto. È tutto, io vi lascio all'appuntamento di oggi con In Giro, penultimo appuntamento dedicato a Cividale, poi a voi la linea. Grazie per averci seguito e a più tardi.